L'erotismo sì di Bruno Mancini Ora leggeremo Equivoco Scioglie le trecce finte La nuova Giulietta Dal Rimmel bizzarre Targata oggi, domani Fascinosa di anni attesi Muove passi decisi La nuova Beatrice Mostra le ciglia finte Le sue più belle Lacche rosse Fascinosa in anni attesi Tesse più reti di parole Penelope, regina Barbara Curve da rebbi, taglio a spazzola Lampi aggressivi Fascinosa per anni di donne Provoca la tua tristezza La nuova Silvia Dalla cassa di un grande magazzino Con le cose di un grande magazzino Anche l'aria condizionata Fascinose sono le altre Attacca il tuo sesso Nuova diva Cleopatra Lucide labbra Laila Pube rasato Fascinosa per anni spesi La bella schiera di colpo Le maschere antiche Sui trucchi di pace Del viso Annoda le vita in attesa Assente La bella giostra Ferma la ruota per un altro giro Il grido è uguale Avanti il prossimo Il grido èницabile